Vai! Grazie a tutti. Le nostre aspe sortite mutate in vieti incontri, le nostre marce tremende in misure di lievi di danza. Io, che sono di aspetto rozzo, manco della maestà d'amore, che mi permette di pavoneggiarmi di fronte a una frivola ninfa ancheggiante. Io, privato da allineamenti, da nanatuna ingannatrice, finito a metà, spedito in questo mondo prima del tempo, di questa metà così brutta e storpia che financo i cani mi abbagano quando zoppico a fianco a loro. Ebbene io, in questo tempo lieve e magico, non mi rimane altro che guardare la mia ombra nel sole e commentare la mia deformità. Grazie. Grazie.